Grazie E' meglio che in Messico, guardi che l'abbiamo visto lei. E la c'erano solo i due amparini. Ci manca i due amparini. Ah si, è più bello. E' molto bello. E' molto bello. E' molto bello. E' molto bello. Oh oh oh. Guarda lì, guarda lì, guarda le guarda le guarda le guarda le guarda le guarda le guarda le, davanti di qua. Oh, carino, pure il cuccioletto c'è. Il cuccioletto è grosso. Ma fa grosso, però è grosso. Dov'è? All'altra vita. Dov'è? Stai intenzionando? Il cuccioletto è grosso. Il cuccioletto è grosso. Il cuccioletto è grosso.